Guarda che bel vedovo. Ci vado io. No, perché te? Ci vuoi io? No, si fa la conta. No, l'ho visto prima io. È mio. Scusi, ma noi ci conosciamo? Lei no, ma io sì. Adelina mi parlava sempre di lei, Paolo. È un parente di Crotone? Molto di più di un parente. Adelina le voleva molto bene, sa? Ma scusi, ma lei? Ma lei chi è? Che importa il nome? Ormai di fronte alla morte non resta che la comprensione e il perdono. Tutti e due l'abbiamo amata. E lei ci ha amato tutti e due. Me più fisicamente, più carnalmente. Te più spiritualmente, Paolo. Ma cosa sta dicendo? Lei è stato... Adelina è stata... Per questo il mio dolore è pari al tuo. Possibile. Noi siamo fratelli nel dolore, Paolo. Ma non è possibile... Adelina, proprio tu. Ma dove, quando? Quando? A me sembra di averla sempre amata. È stato quando ho fatto quel corso di elettronica in Germania, vero? Non si deve mai andare in Germania, Paolo. Ma vieni fra le mie braccia, Paolo. Io ho un unico desiderio ormai, diventare tuo amico. E voglio invecchiare accanto a te, nel ricordo della nostra adorata Adelina, sposa e amante impareggiabile. Impareggiabile? Impareggiabile, troia! Troia, puttana! Non ti permetto di oltraggiare la mia Adelina, eh? Ma cosa dici? Oh! Porco maiale, allora, quale è tua? Questa non è una reazione civile. Io no, ti ammazzo! Insomma, basta! Lei turba il sonno dei nostri poveri morti! Vergogna! Vergogna una sega? Vorrei vedere voi al posto mio! Questa troia, puttanona infame, lava! Buono! No, ti è, puttanona! Culo! Vado via! Io non ti servo rancore, Paolo! No, ti è! Io ti perdono!